5, 4, 3, 2, 1, via! Sinistra 2, accenno sinistro, 40 stringe molto, destra 2 meno meno, per sinistra 2 più, 50 a vista, per destra 2 rotonda, 40, sinistra 3 meno meno, per destra 2 rotonda chiude in fondo, sinistra 5 subito sinistra 4, per destra 3, sinistra 5, vai 50, sinistra 3, per destra 3, per accenno destro, in accenno sinistro, 50, sinistra 4 lunga, 70, per accenno sinistro che diventa sinistra 2, sinistra 4, per accenno sinistro, sinistra 3, 40, addosso sinistra e destra, 50, destra 2 rotonda, destra e sinistra, 50 a vista, sinistra 4 lunga, destra 5, 60 su dosso, sinistra 3 più, lunga, 40, destra 4, a re e sinistra 3 meno, allarga, 50, destra 3, in sinistra 4, 40, in subito sinistra 3 gira, all'albero sinistra 4, per destra 4 in fondo diventa 3, sinistra 3, 50, accenno destro, 60, al giallo destra 2 rotonda larga, sinistra 3, oh cazzo, per destra 3, 50, sinistra 5 in fondo diventa 3, per destra 4 vai, per destra 5, in sinistra 4, al bidone sinistra 3 larga, lunga scusami, 40, destra 2, sinistra 3 rotonda, destra e sinistra, 40, destra 2 rotonda, sinistra 4, 100, al cartello sinistra e destra non mollare, sinistra e destra non mollare, per sinistra 5, per destra 4, array sinistra 3, rotonda, rotonda larga, 40, destra 3, sinistra 3 rotonda lunga, 60, al muro destra 4, in sinistra 3, 50, destra 4 lunga lunga, 40, 40, destra 4, in sinistra 5, che diventa 3 meno e gira e stringe, 50, al cartello sinistra 4 lunga, sinistra e destra, 50, in fondo destra 2 chiusa, 40, accenno destro, sinistra 4, per destra 4, 50, destra 5, sinistra 4, per destra 4, per sinistra 4 meno, 50, accenno sinistro per destra 3, in sinistra 4, per destra 4 meno, sinistra 4, per destra 4, 50, al giallo destra 3, per sinistra 3, in destra 4 meno, per destra 5, per sinistra 4, che al giallo diventa 3 gira, accenno destro, accenno destro, destra 5, sinistra e destra, per destra 4, sinistra 5 lunga, sinistra 3 meno, per destra 3 rotonda, 60, sinistra 3 due tempi, gira e chiude in fondo, gira e chiude in fondo, per subito destra 3, sinistra 5, buco in uscita, tieni, per accenno destro, che allarga, 50, sinistra 3, al muro destra 5, per sinistra 4, per destra 2 rotonda, 50, destra 5, per accenno sinistro, 100 dritto, destra 5 lunga diventa 3, accenno sinistro, 50, destra e sinistra veloci, 50, destra 5, che diventa 3 sotto il ponte, per sinistra 3, subito destra 4, accenno sinistro, per destra 4, in sinistra 4 lunga, stai largo per la chicane, sinistra 5, sinistra 4, in destra 4 alla casa, subito in destra 4, destra 4 alla casa, sinistra 4 lunga, 50, accenno sinistro, per destra 2 sotto il ponte, 50, sinistra 3, 50, destra 4, sinistra 4, sinistra 4, 30, destra 4, 2, e subito a sinistra 4, 50, sinistra 4, e subito a destra 3, chiude, 60, destra 5 lunga, allo specchio, allo specchio sinistra 2, 30, sinistra 4, 50, destra 4 lunga, in accenno sinistro, in accenno destro, 40, destra 5, sinistra 6, 50, accenno sinistro, destra 6, 30, accenno destro, 50, destra 5, sinistra 5, 30, accenno sinistro, 70, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga,